Reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Santa Madre di Dio, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Santa Vergine delle Vergine, Reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Madre di Cristo, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Madre della Chiesa, Reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Madre della Divina Grazia, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Madre di Cristo, reggina dell'anima mia, Reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Madre sempre Vergine, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Madre della Mirabile, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Madre della Mirabile, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, Quanto è bello invocare Maria, Madre della Mirabile, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Madre del Buon Consiglio, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Madre del Buon Consiglio, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, Madre del Salvatore, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quando è bello invocare Maria, regina dell'anima mia, regina dell'anima mia, quando è bello invocare Maria, regina potente, regina dell'anima mia, regina dell'anima mia, quando è bello invocare Maria, Reggine credente, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria. Reggine fedele, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria. Vecchio di perfezione, reggina dell'anima mia, reggina dell'anima mia, quanto è bello invocare Maria.